La comunità dei credenti innalza a te nella fede del Signore di Sotto e conferma in noi la beata speranza che insieme ai nostri fratelli defunti risorgeremo in Cristo a vita nuova. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e viverrega con te l'unità del Signore Santo per tutti i secoli dei segni. Amén. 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 L'eterno riposo donna loro, Signore. Amén. L'eterno riposo donna loro, Signore. Amén. Donna loro, Signore. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amén. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amén. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amén. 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 e tante anime del purgatorio, pregate io per me, che io preverò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce, siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, ti potrà sussistere, ma presso di te è il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella tua parola, l'anima mia attende il Signore più che le sentinelle e l'aurora. Israele attende il Signore, perché presso il Signore la misericordia, è grande presso di lui la redenzione, egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Vi offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, la somma afflizione che vi sprinse il cuore nel vedere un tuo discepolo, Giuda, da te amato e beneficato, il quale, fatto si persecutore e con bacio sacrilego, ti tradì per consegnarti nelle mani di crudeli nemici. L'eterno riposo, donna loro al Signore. Splenda ad essi, la luce perpetua, riposino in pace. L'eterno riposo, donna loro al Signore. Splenda ad essi, la luce perpetua, riposino in pace. L'eterno riposo, donna loro al Signore. Splenda ad essi, la luce perpetua, riposino in pace. L'eterno riposo, donna loro al Signore. Splenda ad essi, la luce perpetua, riposino in pace. L'eterno riposo, donna loro al Signore. Splenda ad essi, la luce perpetua, riposino in pace. Dal profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi ricchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella tua parola. L'anima mia attende il Signore più che le sentinelle d'aurora. L'Israele attende al Signore, perché presso il Signore la misericordia è grande e presso di Lui la redenzione. Egli redimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti adoro, adorato mio Gesù, per le amiche del purgatorio, la mirabile pazienza con cui sopportasti tanti oltraggi dai vivi soldati che mi trascinarono da Anna Caipa, da Pilato ad Erode, il quale, per maggior disprezzo, facendosi indossare la veste dei polli, tra le dette e le divisioni del popolo, mi mandò al governatore romano. Grazie. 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 Signore, che splenda ad essi la luce del pezzo, il nuovo posto della pace. Amen. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'amarezza che turbò il tuo spirito, all'orché i giudei preferirono barabba sediziosa ed omicida a ti, giusto e innocente, poi legato alla colonna, sempre, senza alcuna pietà, fosti percosso con innumerevoli frustate. L'eterno riposo donna loro, Signore. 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 E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Dal profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuorecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, ti potrà sussistere. Ma presso di te il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende al Signore più che le sentinelle e l'aurora. Israele attende al Signore, perché presso il Signore la misericordia è grande e presso di Lui la redenzione. Egli redimerà Israele da tutte le sue colpe. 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 Preghiamo. O Dio, gloria dei credenti e vita dei giusti, che ci hai salvati con la morte e risurrezione del tuo figlio. Sì, misericordioso con i nostri fratelli e le nostre sorelle defunti, quando erano in mezzo a noi, essi hanno professato la fede nella risurrezione. Tu, dona loro la beatitudine senza fine. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo figlio che è Dio, che viveregna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'umiliazione da te tollerata, quando, per trattarti da pintori, ti posero sulle spalle un cencio di corcora, ti diedero per scettare una canna, ti cinzero il capo con la tormentosa corona di spine, e così Pilato ti mostrò al popolo con le parole, ecceomo. L'eterno riposo, dono loro, Signore, esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace e amico. L'eterno riposo, dono loro, Signore, esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace e amico. L'eterno riposo, dono loro, Signore, esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace e amico. L'eterno riposo, dono loro, Signore, esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace e amico. L'eterno riposo, dono loro, Signore, esplenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace e amico. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per me e io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce. Signore, siano i tuoi ricchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, ti potrà sussistere. Ma presto di te è il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella tua parola. L'anima mia attende, Signore, chiude le sentine dell'orola. L'anima mia attende, Signore, ti prese, Signore, è freddo. Siamo in pace e amico, mi prese, signore, si può essere in pace. Siamo in pace e amico. Grazie. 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 Dio Onnipotente, il tuo onico figlio, nel mistero della Pasqua e passato da questo mondo alla gloria del tuo regno, concedi ai nostri fratelli defunti di condividere il suo trionfo sulla morte e di contemplare in eterno te, Padre, che li hai creati e redenti. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'ineffabile rammarico, che provasti quando contro di te si gridò, Procipigilo, Procipigilo, ed il penoso pezzo fosse tenuto con sublime rassegnazione lungo la via del Calvario, col pesante regno della croce sulle spalle. Grazie. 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 e splenda a essi la luce perfetta, riposino in pace. Amo. L'eterno riposo donna loro, Signore. E splenda a essi la luce perfetta, riposino in pace. Amo. L'eterno riposo donna loro, Signore. E splenda a essi la luce perfetta, riposino in pace. Amo. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per me, io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoritti attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, mi potrà sussistere. Ma presto di te il perdono, perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella tua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle l'aurola. Israele attende il Signore, perché presso il Signore la misericordia, e il grande è presso di lui la redenzione. E gli eliminerà Israele da tutte le sue volte. E l'anima mia attende il Signore, I sottotitoli, Ascolta, oh Dio, la preghiera che la comunità dei credenti, innalza te nella fede del Signore risorto e conferma in noi la beata speranza che insieme ai nostri fratelli defunti risorgeremo in Cristo a vita nuova. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Ti offriamo, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio la compassione pietosa e il dolore profondo da te interamente sentito, allorquando dalla tua diletta madre venuta ad incontrarti e ad abbracciarti, fosti con tanta violenza separato. L'eterno riposo donna loro, Signore. L'eterno riposo donna loro, Signore. L'eterno riposo donna loro, Signore. e splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Amen. L'eterno riposo donna loro, Signore. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Amen. L'eterno riposo donna loro, Signore. e splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. E splenda ad essi la luce perfetta e posino in pace. Ami. La tua parola, l'anima mia attende il Signore, chiunque le sentinelle d'aurora. L'Israele attende il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui l'Evvenzione, e gli redimerà Israele da tutte le sue porte. Ti ho collaborato, mio Gesù, per le anime del purgatorio, e gli inauditi tormenti che fatisti quando disteso sulla croce il tuo corpo sanguinante, posti orribilmente trafitto con fiodi nelle mani e nei piedi, e innalzato sopra l'infamante particolo. L'eterno riposo, donaloro, Signore. Riesplendi adesso la luce perpetua, riposo in pace e amma. L'eterno riposo, donaloro, Signore. Riesplendi adesso la luce perpetua, riposo in pace e amma. L'eterno riposo, donaloro, Signore. Riesplendi adesso la luce perpetua, riposo in pace e amma. L'eterno riposo dona loro, Signore. L'eterno riposo dona loro, Signore. L'eterno riposo dona loro Signore. E splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per me, io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Preghiamo. O Dio, gloria dei credenti e vita dei giusti che ci hai salvati con la morte e risurrezione del tuo figlio, sii misericordioso con i nostri fratelli e le nostre sorelle defunti. Quando erano in mezzo a noi, essi hanno professato la fede nella risurrezione. Tu, dona loro la beatitudine senza fine. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo figlio che è Dio, e viveregna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, le angosce e le pene che per tre ore continue sopportasti, pendente dalla croce, e gli spasimi che soffristi in tutte le membra, accresciuti dalla presenza della tua donna amable, testimone di una simile franzia antagonia. L'eterno riposo, dono loro, Signore. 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 E splenda ad essi la luce perfetta, che posino in pace. Amen. L'eterno riposo, dono loro, Signore. E splenda ad essi la luce perfetta, che posino in pace. L'eterno riposo, dono loro, Signore. E splenda ad essi la luce perfetta, che posino in pace. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso ti offro adorato mio Gesù per le anime del purgatorio la desolazione del tuo presso la regine tantissima e la cistere la conotte e lo spianto del tuo tenero cuore nell'accoglierti esanime riporto dalla croce all'eterno riporto donna loro Signore e splendodissima la luce per te riporto in pace e splendodissima e splendodissima la luce perpetua riporto in pace e splendodissima la luce perpetua riporto in pace e splendodissima la luce perpetua e splendodissima la luce perpetua e splendodissima la luce per te riporto in pace preghiamo ascolta o Dio la preghiera che la comunità tiene la fede del Signore risorto e conferma in noi la beata speranza che insieme ai nostri fratelli e sorelle defunti risorgeremo in Cristo a vita nuova egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli il Signore ci benedica ci custodisca e ci conduca alla vita eterna